Ciao a tutti, mi chiamo Lucas e siamo qui per dare sequenza allo studio del programma Vieni Segui. Studieremo primo Samuele dal capitolo 8 fino al capitolo 16, più precisamente 8, 9, 10, 13, 15 e 16. Okay? Studieremo 6 capitoli che parlano della nascita della monarchia in Israele. Dove siamo? Ok? Dove siamo nel tempo? Qui. Siamo attorno a 1050 a.C. Okay? Il periodo dei giudici sta finendo in Israele. Israele non ha un re, non ha un esercito. I Filistei sono arrivati circa un secolo prima sulla costa della Palestina. Hanno una cosa in più che Israele non ha, che è la tecnologia del ferro, hanno il controllo delle pianure e dei valli più fertili nella zona. Okay? E il popolo voleva un re, voleva essere guidato da un re umano, mortale. E vedremo cosa ha portato Israele a chiedere un re a Samuele. Okay? Quindi andiamo alle scritture. Versetto 3. I figli di Samuele, okay? I suoi figli però non seguivano le sue orme, ma si lasciavano sviare dalla cupidigia e accettavano regali e pervertivano la giustizia. I figli di Samuele fanno come i figli di Eli facevano, okay? I figli di Eli, mentore di Samuele, okay? Quello che porta gli anziani di Israele, okay? A fare una richiesta a Samuele. E nel versetto 5 leggiamo: ecco, tu sei oramai vecchio, okay? E tu e i tuoi figli non seguono le tue orme. Ora dunque stabilisci su di noi un re che ci amministri la giustizia come ce l'hanno tutte le nazioni. Fermiamoci qua, ok? Prima di andare avanti. Riflettete, c'è qualcosa di sbagliato in questa richiesta? E se sì, cosa c'è di sbagliato esattamente? Perché Samuele aveva due figli che sono stati chiamati per servire come giudici a Beersheba, o svolgevano la funzione a Beersheba, no? Come dice il versetto 2. Erano corrotti, il popolo aveva già visto questo succedere ai figli di Eli e vedeva che le altre nazioni attorno a loro avevano un re. Avevano ancora molto della cultura egiziana su di loro, no? Egitto, faraoni, poi le altre nazioni, Mesopotamia, avevano un re, i Filistei avevano una sorta di tiranno, okay? Erano divisi in 5 tribù, no, non 5 tribù, erano divisi in 5 gruppi, okay? E ogni gruppo aveva un tiranno. E Israele aveva un Dio, tra virgolette, invisibile, che parlava tramite il tabernacolo o tramite i profeti, o i giudici qua. Questa è una domanda che vale davvero la pena sedersi e considerare. Okay? Perché? Mosè, nel Deuteronomio, nel capitolo 17, aveva già previsto questa possibilità. Okay? Aveva già detto: quando tu sarai entrato nel paese dirai voglio costruire su di me un re, e poi aveva dato le istruzioni per chiamare questo re. Come se la monarchia fosse prevista nel piano divino, no? E quindi quello che vi ho detto, nel mondo antico del Vicino Oriente, il re non era solo il capo militare, bene? Il re era il mediatore tra il mondo divino e quello umano. Per esempio, come vi ho detto, il faraone era letteralmente Dio per gli egiziani. In Mesopotamia il re era scelto dagli dei per mantenere l'ordine cosmico. Era una visione più esagerata, non diciamo così. E chiedere un re, come le altre nazioni, significava adottare questa ideologia.
mettere un uomo mortale in quel ruolo di mediazione divina. Quindi era un po' più spaventato, perché i Filistei avevano il ferro, non si fidavano di quelli che potevano in futuro essere i loro giudici. Quindi non possiamo dire che erano completamente sbagliati qui. Ovviamente hanno rifiutato Dio, più precisamente, no? Come possiamo leggere nel versetto 7, dice così: E l'Eterno disse a Samuele: dà ascolto alla voce del popolo in tutto quello che ti dirà, poiché essi hanno rigettato non te, ma a me, perché io non regno su di loro. Agiscono con te come hanno sempre agito dal giorno che li feci uscire dall'Egitto a oggi. Mi hanno abbandonato per servire altri dei. Ora dunque, dà ascolto alla loro voce. Abbi cura però di avvertirli solennemente e di far loro ben conoscere quale sarà il modo di agire del re che regnerà su di loro. Qua, dal versetto 11 fino al versetto 20, vediamo un avvertimento, okay, di tutto quello che sarà come sarà il modo di agire del re che regnerà sul popolo di Israele. Quindi dice che li prenderà i vostri figli, li metterà sui carri, e fra i suoi cavalieri, prenderà le vostre figlie per far scendere le profumiere, prenderà i vostri campi. Sono tutti gli avvertimenti che Dio fa a loro. Okay? Quindi vi invito a leggere, okay, più profondamente, perché così non vorrei dire spendere molto tempo, ma per fare un video un pochettino più breve oggi. Bene? Quindi vi invito a leggere queste scritture. Poi nel versetto 22 finisce così: dà ascolto alla loro voce e stabilisce su di loro un re. E Samuele disse agli anziani di Israele: ognuno se ne torni alla sua città. Okay? Dice a tutti di tornare in città, perché doveva andare a meditare, riflettere, parlare con Dio, capire chi chiamerà. Bene? Allora, ritornando alla domanda, l'accusa non è avete chiesto qualcosa di sbagliato in assoluto, perché non hanno sbagliato in assoluto qui. Hanno chiesto più precisamente di essere come le altre nazioni. E proprio lì sta il problema. Okay? Israele era costituita, scusatemi, come la nazione diversa, okay? Quella in cui l'Eterno regnava direttamente. E chiedere un re come gli altri era rinunciare a questa identità. E qui loro hanno deciso di rinunciare a questa identità e di accettare di essere come le altre nazioni. Okay? Quindi, allora, vediamo. Okay? Vediamo chi viene chiamato, come viene chiamato, quali sono le caratteristiche di questa persona che viene chiamata. Okay? Andiamo al capitolo 9. Qui, nel capitolo 9, versetto 2, dice così, ok? C'è una descrizione fisica di Saul, che è molto interessante, ok? Perché il testo lo riprenderà dopo, va bene? Queste caratteristiche, ma col significato capovolto, va bene? Leggiamo così. Era un giovane, ok? Aveva un figlio di nome Saul, ok? Giovane e bello, non ve n'era tra i figli di Israele uno più bello di lui. Era il più alto di tutta la gente dalle spalle in su. È descritto per quello che si vede dall'esterno, ok? Quello che si vede dall'esterno, la statura, il bell'aspetto, è esattamente il re che Israele si aspettava. Voleva uno che fosse imponente, che avesse una forte presenza, ok? Diciamo così. E qui vedremo che quando aveva chiesto, okay, a Israele di essere come le altre nazioni, ed è precisamente quello che ottiene. Ottiene un re bello, alto, forte, che mette paura.
Ma notate anche che viene dalla tribù di Beniamino, ok? Che il testo stesso, ok? Vedremo più in fondo nel versetto 21, che dice così, ok? Qui, nel versetto 21. Saul è già stato invitato ad essere re e Saul risponde così: non sono io un beniamita, una delle più piccole tribù di Israele? La mia famiglia non è essa la più piccola fra tutte le famiglie della tribù di Beniamino? Perché dunque mi parli in questo modo? Ok? È molto bello il simbolismo che troviamo qui, ok? Perché non abbiamo studiato questo nel programma Vieni Seguimi, ma è una tribù quasi annientata nella guerra civile di Giudici, nei capitoli 19 e 21, del 19 e 21, ok? E Dio li sceglie dal margine, praticamente, qui. E è un modello ricorrente nelle scritture, ok? Quindi arriviamo adesso al capitolo 10, bene? Nel capitolo 10 Samuele prese un vassetto d'olio, lo versò sul capo di lui, baciò Saul e disse: l'Eterno non ti ha fosse unto perché tu sei il capo della sua eredità. È molto bello questo versetto, no? E qui ogni re unto in Israele era in senso derivativo un messia, ok? Per loro. Ovvero una freccia puntata verso Gesù Cristo. Saul è il primo di questa serie, ok? Davide sarà il secondo. E in tutte e due, come vedremo, l'unzione non garantisce la fedeltà. Va bene? Essere unto re di Israele non significa che la persona sarà perfetta, perché Dio aveva già avvertito, no? Quello che avrebbe fatto, le caratteristiche di un re. Ma ora arriva il versetto che trovo forse quelli più importanti del capitolo 9 e 10. Ok? Vorrei leggere insieme a voi il versetto 9 qui. E non appena gli ebbe voltato le spalle per andarsene da Samuele, il Dio gli mutò il cuore. E tutti quei segni si verificarono in quel medesimo giorno. Okay? Quale segno stiamo parlando qui? Okay? Di quale segno stiamo parlando qui precisamente? Se leggiamo qui nel versetto 6, e lo Spirito dell'Eterno ti investirà e tu profetizzerai con loro e sarai mutato in un altro uomo. Dopo l'unzione, ok? Saul sarebbe mutato in un altro uomo. E nel versetto 9 dice così: e come giunsero a Gibea, ecco che una schiera di profeti si fece incontro a Saul. Allora lo Spirito di Dio lo investì ed egli si mise a profetizzare in mezzo a loro. In ebraico, Levi Asher, nel versetto 9, no? Letteralmente un altro cuore, un altro uomo, qui. Questo termine appare oltre 850 volte nell'Antico Testamento. Okay? Copre quello che noi dividiamo tra mente e cuore. Quando Deuteronomio 6, 5, no? Quando parla qui della legge, dice ama il Signore con tutto il cuore, non chiede sentimento emotivo, okay? Chiede l'intera facoltà che è decisoria, volitiva, intellettuale della persona. È questo qui, quello che cambia. Quindi il versetto dice che Dio mutò il cuore di Saul, quindi cambiò Saul completamente. Stava riconfigurando l'intera persona interiore. Chi era Saul nel profondo? Questo era un dono reale. Se Dio ha fatto questo, perché poi Saul si perde? No? Possiamo domandare questo. Se Dio ha cambiato il cuore di Saul, l'ha cambiato completamente, perché Saul si perde dopo? E cosa ci insegna questo sulla natura del libero-arbitrio e della nostra responsabilità verso i doni che riceviamo di Dio? Perché sai, stava qua a profetizzare in mezzo ai profeti, era
investito, e lo Spirito dell'Eterno ti investirà, investito dallo Spirito dell'Eterno. Era mutato. E nonostante tutto questo vedremo gli errori che fa, vedremo le sue cadute, ok? Quindi andiamo al capitolo 13, alla prima caduta di Saul. No, non Samuele, Saul. Capitolo 13. Eccoci qua. Ok? Nei versetti di 4 al 15, tutto l'Israele sentì dire: Saul ha sconfitto la guarnigione dei Filistei e Israele è divenuto odioso ai Filistei. Così il popolo fu convocato a Gilgal per seguire Saul. Siamo qui al capitolo 13. I Filistei radunano un esercito enorme, 30.000 carri, 6.000 cavalieri, più fanteria, come la sabbia sulla riva del mare. Nel versetto 5 dice così, ok? E i Filistei si radunarono per combattere contro Israele. Avevano 30.000 carri, 6.000 cavalieri e gente numerosa come la sabbia che è il lido del mare. Salirono dunque e si accamparono a Michmas, a oriente di Bet Aven. Samuele aveva fissato qui, il popolo di Israele si nasconde nelle caverne, ok? Il popolo di Israele si nasconde qui, quando ascolta e sente le voci. Si nascondono nelle caverne, nelle rocce, nei pozzi, il panico è reale, avevano molta paura. E Samuele aveva fissato 7 giorni come termine per arrivare a Gilgal e offrire il sacrificio prima della battaglia. I 7 giorni passano, Samuele non arriva, il popolo inizia a disperdersi e Saul decide di non aspettare oltre. Leggiamo il versetto 9 qui. Allora Saul disse: portatemi l'olocausto e i sacrifici di riconciliazione e offersi l'olocausto. Questa è la prima queda. La prima queda di Saul. Era pieno di paura, panico. Le benedizioni di Dio non stavano arrivando. E questo succede molto a noi, no? Molto, non abbiamo pazienza, non sappiamo aspettare il tempo del Signore. Siamo portati a lamentarsi o a litigare, agire in fretta, agire come Saul ha agito qui. E il bello che nel versetto 13 e 14 leggiamo che Samuele arriva minuti dopo, pochissimi minuti dopo il sacrificio. E nel versetto 13 e 14 così. Allora Samuele disse a Saul: tu hai agito stoltamente, non hai osservato il comandamento che l'Eterno, il tuo Dio, ti aveva dato. L'Eterno avrebbe stabilito il tuo regno sopra Israele in perpetuo, ma ora il tuo regno non durerà. L'Eterno si è cercato un uomo secondo il cuor suo e l'Eterno l'ha destinato ad essere capo del suo popolo, dato che tu non hai osservato quel che l'Eterno ti aveva ordinato. Cosa ha fatto Saul esattamente? Se leggiamo i versetti 11 e 12, lui dà una giustificativa, no? Si giustifica per quello che ha fatto. Ma Samuele gli disse: che hai fatto? Saul rispose: siccome vedevo che il popolo si disperdeva e mi abbandonava, e tu non giungevi nei giorni stabiliti, e che i Filistei erano radunati a Michmas, mi sono detto: ora i Filistei mi piomberanno addosso a Gilgal, e io non ho ancora implorato l'Eterno. Cosa mi sono fatto?
forza e ho offerto l'olocausto. Le ragioni di Saul sono il popolo che si disperdeva, il nemico che stava per attaccare, Samuele che non arrivava. Sono ragioni comprensibili, sono ragioni umane, ma c'è qualcosa che Saul non capisce o non vuole capire. Nel sistema istituzionale di Israele, i tre uffici, re, profeta e sacerdote, erano deliberatamente separati. Questo era rivoluzionario per il contesto antico, no? In Egitto il faraone era re, sacerdote e Dio. In Mesopotamia il re conduceva i riti. In Israele la separazione dei poteri era una struttura teologica. Nessun mortale poteva accumulare tutta l'autorità. E il re non aveva funzione sacerdotale, mai. Saul non ha usurpato il trono, ha usurpato l'altare. Okay? E la differenza è enorme. Il termine che Samuele usa stoltamente, in ebraico è legato alla radice naval, non il peccato deliberato, ma alla stupidità di chi agisce senza comprendere l'ordine delle cose. Saul non era malvagio, era pragmatico, ok? E stava risolvendo un problema, ma stava risolvendo il problema sbagliato nel modo sbagliato. Qua, molto bello la lezione, ok? Che nel Vangelo di Cristo i mezzi non giustificano il fine. Okay? Questa è una lezione molto importante qui. Nel Vangelo di Cristo i mezzi sono la cosa più importante. È quello che ci conduce verso la fine. Non il risultato per sé, ma quello che abbiamo fatto durante. È quello che conta. Sono le nostre opere, quello che porteremo nell'ultimo giorno. E poi ci sono quelle parole, no? L'Eterno si è cercato un uomo secondo il cuor suo. Appaiono qui al versetto 14, ancora prima che Davide sia nominato. È come se il testo aprisse spazio, un spazio vuoto, no? E prima che David nascesse qui, ok? Molto prima. Bene? Quindi Dio stava già preparando uno, prima che fosse nato. Molto bello non pensare a questo. Andiamo al capitolo 15, qui, perché arriveremo alla seconda caduta, okay, di Saul. Capitolo 15, eccoci qua. Allora, se il primo sbaglio di Saul era quello di essere pragmatico, no? Di vedere un problema e sapeva qual era la soluzione in teoria per risolvere quel problema, ha detto ci penso io. Il profeta ci mette molto tempo per arrivare, sono i re, ci penso io. È sbagliato. Poi nel capitolo 15 è quello che richiede un pochettino di più attenzione, va bene? C'è un termine in ebraico che percorre l'intero testo, che è come un filo rosso, possiamo dire così, che iniziamo dal capitolo 1. Okay? Ora Samuele disse a Saul, l'Eterno mi ha mandato per ungerti re del suo popolo, di Israele. Ascolta, okay? Tenete in mente la parola ascolta, dunque quel che ti dice l'Eterno. Ascolta la parola, ascoltare. Okay? In ebraico è shama la parola. E ascoltare è uguale obbedire. Non due azioni, è una sola. Ascoltare e obbedire. Ok? Ascoltare e obbedire. Non esiste separazione linguistica.
non esiste la separazione linguistica che esiste in portoghese, italiano, per questo termine. Okay? Quindi se hai davvero sentito, hai già cominciato ad obbedire. Se non hai obbedito, il testo dice che non hai sentito. Okay? E poi la parola Shana torna nel versetto 14, qua, per cuore mi giunge le orecchie, okay? Di buoi che sento. Poi nel versetto 19, di nuovo, qui, e perché dunque non hai obbedito alla voce dell'Eterno? Poi nel versetto 22, e Samuele disse all'Eterno, gli gradisce e dare ascolto, e vediamo che non ha dato ascolto, per niente. Qui, va bene? Quindi torniamo qua, nel versetto 3, Dio dà un comandamento molto chiaro a Saul, che è di seguire su Amalek. Quindi nel versetto 3, ora va, sconfigge Amalek, vota all'esterminio di tutto ciò che gli appartiene. Non lo risparmiare, ma uccidi uomini e donne, fanciulli e latanti, buoi e pecore, cameli ed asini. Sai, è un versetto un pochettino difficile da leggere, duro, no? Un comandamento un pochettino... Cioè, se non abbiamo compreso quello che il Signore chiede a Nef di fare con Labamo, forse non possiamo pensare che sia cattiveria di Dio qui, ma non lo è, ok? Saul obbedisce per la metà, questo qui, va bene? Obbedisce solo quello che vuole. Ma Saul e il popolo risparmiarono Agag e in meglio delle pecore, dei boi, gli animali della seconda figliatura, gli agnelli e tutto quel che v'era di buono. Non vollero votarli allo sterminio, ma votarono allo sterminio tutto ciò che non aveva valore ed era meschino. Notate il criterio di selezione, no? Viene distrutto quello che non vale, ok? Viene conservato quello che vale. Chi ha stabilito questo criterio di valore? E a favore di chi? Quando Samuele arriva, ok? Nel versetto 13, vediamo. Samuele si recò da Saul e gli disse: Benedetto sei tu l'Eterno, io ho seguito l'ordine dell'Eterno. Non ha seguito. Non ha seguito. E Samuele sapeva già quello che era successo, o aveva un'idea di quello che era successo, perché nel versetto 11, nel versetto 10, 11 e 12, no? Dice così: Allora la parola dell'Eterno fu rivolta a Samuele dicendo: Io mi pento di aver stabilito re Saul, perché sei sviato da me e non hai seguito i miei ordini. Samuele ne fu irritato e gridò all'Eterno tutta la notte. Poi si alzò la mattina di buon'ora e andò a incontrare Saul. E vennero a dire a Samuele: Saul è andato a Carmel ed ecco che vi si è eretto un trofeo. Poi se n'è ritornato e passando oltre sceso a Gilgal. Samuele dice nel versetto 13 che ha eseguito l'ordine dell'Eterno. L'Eterno dice nel versetto 11 che Saul non ha eseguito i suoi ordini. Allora, leggiamo il versetto 14 e il versetto 15. E Samuele disse: Che è dunque questo bellar di pecore che mi giunge agli orecchi e questo mugir di boi che sento? Saul rispose: Sono bestie portate dal paese di Amalek, dagli Amalekiti,
perché il popolo ha risparmiato il meglio delle pecore e dei buoi per farne sacrifici all'Eterno, al tuo Dio. Il resto però abbiamo votato all'esterminio. Allora Samuele disse a Saul, basta, io ti annuncerò quel che Eterno mi ha detto stanotte. E Saul gli disse, parla. E Samuele disse, non ne fosse vero che quando ti reputavo piccolo, sei divenuto capo delle tribù di Israele e l'Eterno ti ha unto re di Israele? L'Eterno ti aveva dato una missione dicendo va, volta all'esterminio quei peccatori degli Amalekiti e fa loro guerra finché siano sterminati. E perché dunque non hai obbedito alla voce dell'Eterno? Perché ti sei gettato sul bottino e hai fatto ciò che è male agli occhi dell'Eterno? Sai, sono 3 movimenti qui che fa Saul, ok? 3 movimenti che lo facciamo costantemente, anche noi, va bene? Quando leggiamo i versetti 13 e 14, 13, 14 e 15, negazione, ok? Voi seguite il comandamento, quello che dice, ma Samuele fa notare il mugio dei bestiame che si sente da fuori. Okay? Saul cambia versione. Il popolo ha risparmiato il meglio degli animali. 2 cose in 2 versetti. Prima nega, poi devia la responsabilità al popolo e la giustifica religiosamente. Questo è successo molto nella storia, no? Poi c'è nel versetto 21, che leggeremo qui, ma il popolo ha preso fra il bottino delle pecore e dei buoi come primizie di ciò che doveva essere sterminato, per farne dei sacrifici all'Eterno, al tuo Dio, a Gilgal. Razionalizzazione religiosa è quello che fa qui, per sacrificare all'Eterno. E questo è il problema, no? L'azione disobbediente viene vestita con linguaggio sacro. Il bestiame conservato diventa improvvisamente un sacrificio. Non è ipocrisia cosciente qui, okay? È la capacità del cuore umano di credere alle proprie razionalizzazioni. Allora pensate, tutte le volte che avete razionalizzato un comandamento di Dio, pensate a questo. Poi nel versetto 24 vediamo il terzo movimento sbagliato di Saul, non Samuele, Saul, che è la missione parziale, ok? Con motivazioni sbagliate. Allora Saul disse a Samuele, io ho peccato perché ho trasgredito il comandamento dell'Eterno e le tue parole. Io ho temuto il popolo e ho dato ascolto alla sua voce. Riconosce il peccato, ma la motivazione del pentimento è la paura del popolo. E poi il versetto 30 dice così, ok? Onorami almeno davanti agli signori del mio popolo. Non è ancora Shammah, è gestione del danno, non è pentimento. Saul era già, non saprei dire se portato dalla paura, dalla insicurezza, ma voleva salvare quello che aveva ancora di reputazione. Voleva di nuovo. Nel versetto 22, forse il versetto più bello, no, di questo capitolo, dice così: il Samuele disse, l'Eterno gradisce forse gli olocausti e i sacrifici quanto l'obbedienza alla sua voce? No? Ecco, l'obbedienza è meglio del sacrificio. Era meglio ascoltare che sacrificare.
e dare ascolto è meglio del grasso dei montoni. L'obbedienza va meglio che il sacrificio. Molto bello, no? Nel versetto 11, Dio usa un'espressione parlando con Samuele. Io mi pento di aver costituito Saul re. E nel versetto 29, e colui che ha la gloria di Israele non mentirà e non si pentirà, perché egli non è un uomo che deva pentirsi. E per riassumere, no? Dio non si pente, va bene? È molto chiaro qui. Dio prova dolore per quello che è successo con Saul, ma il suo carattere, il suo scopo, il suo essere eterno non mutano. E i versetti non si contraddicono. Descrive due livelli diversi della realtà di Dio qui. Okay? E un'altra spiegazione può essere che Dio ha parlato a Samuele in un modo che Samuele potesse capire il dispiacere di Dio. Sai, ha usato un'espressione umana per far comprendere a Samuele quello che stava succedendo. Un altro esempio possiamo usare qui nelle scritture quando il Signore parla con Saulo, il Salvatore, no? Parla con Saulo, Saulo, Saulo. E nel versetto, nella scrittura dice che parla in ebraico, o in una lingua ebraica, lì. Perché il Signore parla in un modo che il popolo può capire. Okay? E qui usa l'espressione che Samuele può capire, può comprendere il suo dispiacere. Va bene? Allora, arriviamo al capitolo 16, qui. Al capitolo 16. Finisce così, e l'Eterno si pentiva di aver fatto Saul re di Israele. Il Signore si dispiaceva. Okay? In questo senso. Qua arriviamo a Betlemme e inizia con una domanda di Dio a Samuele. Quindi vediamo cosa disse l'Eterno a Samuele. Fino a quando farai tu cordoglio per Saul, mentre io l'ho rigettato perché non regni più sopra Israele. Riempi di olio il tuo corno e va. Io ti manderò da Isaì di Betlemme perché mi sono provveduto di un re tra i suoi figli. E Samuele rispose, come andrò io? Saulo verrà a sapere e mi ucciderà. E l'Eterno disse, prenderai con te una giovenca e dirai, sono venuto, un secondo, sono venuto ad offrire un sacrificio all'Eterno. Inviterai Isaì al sacrificio e ti farò sapere quello che dovrai fare e mi ungerai colui che ti dirò. Molto bello questa scrittura, perché fin quando piangerai o fin quando farai tu cordoglio per Saul, è una domanda compassionevole, non dura. Dai, Dio riconosce il dolore di Samuele, ma lo invita a muoversi. Só dice, la redenzione non aspetta il lutto. Okay? E la destinazione è Bethlehem. In ebraico significa casa del pane. Bello, no? La città è già carica di senso. Sarà la stessa città in cui nasce Cristo secoli dopo. Va bene? Quindi andiamo avanti. Samuele arriva in una casa di Lesse, ok? 7 figli. Qui 7 figli sfilano, come possiamo leggere qua nel versetto, ok? Sfilano, sono all'altezza della sua
statura, no? Qua. E i figli sfilano, dove sono qui? Mi sono perso, ok. Sfilano davanti, e 7 figli sfilano davanti a lui, ok? Al primo Eliabe, e Samuele ha già la risposta pronta, ok? Leggiamo qui il versetto 6. Mentre riscosse Eliabe e disse: di certo, ecco l'unto dell'Eterno davanti a lui. Ma l'Eterno disse a Samuele: non badare al suo aspetto, né all'altezza della sua statura, perché io l'ho scartato. Poiché l'Eterno non guarda quello a cui guarda l'uomo. L'uomo guarda l'apparenza, ma l'Eterno guarda al cuore. Questo è uno dei miei versetti favoriti. L'ho scritto nel mio diario, al frontispicio del mio diario personale, perché è un invito per me, ogni volta che leggo e mi ricordo di questa scrittura, ad non giudicare secondo l'apparenza, ma di sviluppare questo dono di guardare al cuore delle persone. Sta funzionando, piano piano, piano piano riesco forse a sviluppare questo dono. Il profeta, qui, Samuele, il più grande dell'epoca, commette lo stesso errore in 1 Samuele capitolo 8. Guarda all'apparenza. E Dio lo corregge con una delle frasi più importanti di tutto l'Antico Testamento. Non guarda a quello a cui guarda l'uomo guarda l'apparenza, ma l'Eterno guarda al cuore. Quando vi ho detto di ricordare dell'apparenza all'inizio, apparenza esterna di Saul aveva il bello aspetto, la statura, ma non aveva il cuore. E qui Dio vuole il cuore. Il cuore sarà la cosa più importante. E David è pastore. Il pastore del Salmo 23, che è di David, descrive il suo pastore ideale, che secoli dopo Gesù Cristo dirà: io sono il buon pastore. Giovanni 10, nel versetto 11. E il simbolismo di Cristo è costruito su questo momento. Okay? E arriviamo all'ultimo versetto che vorrei leggere in questo capitolo. Qui. Allora Samuele prese il corno dell'olio e l'unse in mezzo ai suoi fratelli, e da quel giorno in poi lo Spirito dell'Eterno investì David. E Samuele si alzò e se ne andò a Ramà. Se possiamo confrontare il versetto di 1 Samuele capitolo 10, versetto 10, e confrontare questo versetto qua, adesso, ok? L'anziano Ronald Barcelos, nella conferenza generale di ottobre 2025, ha dedicato il suo discorso esattamente a questo versetto e ha detto una cosa che mi piace molto, no? Non azioni meccaniche, azioni con vere intenzioni, ok? Il cuore che sente, non solo la mano che esegue. E il nostro Padre Celeste non vuole soltanto mani che eseguono la sua opera. Vuole cuori aperti, disposti ad ascoltare, sinceri. E David era quell'uomo, uomo secondo il cuore di Dio. E Dio ha guardato al cuore di David e l'ha unto re. Poi verrà unto di nuovo, no? Ma qua era come se fosse la preparazione di David. Ci sono simboli di Cristo qua nel nome della città, nell'unzione del re.
nell'amore di Dio verso il popolo, la misericordia, possiamo trovare Cristo tantissime volte leggendo queste scritture. Possiamo vedere pure come Gesù Cristo ha usato queste scritture per insegnare, per ammostrare il suo il popolo di Israele. Vorrei condividere con voi la mia testimonianza e un invito a leggere le scritture di questa settimana, a leggere i discorsi, le scritture di suggerimento qui, a seguire l'esempio, per esempio, qua in 1 Samuele capitolo 8, Gesù Cristo è il mio Re, ok? Come possiamo far diventare Gesù Cristo il Re? È come se ci sono domande da porre qui, inni da cantare. E Dio chiama persone per profezie a servire nel suo regno. Quante volte non abbiamo ricevuto una chiamata che non aspettavamo, o ci siamo trasferiti in un posto dove nessuno ci conosceva e abbiamo ricevuto una chiamata comunque. È sapere che l'uomo che guarda l'apparenza può ogni tanto guardare al cuore e ascoltare la parola di Dio e obbedire ai suoi suggerimenti. Quindi vorrei lasciarvi la mia testimonianza che Gesù Cristo è il nostro Salvatore e Redentore. Lui è il nostro Re, come dice l'inno, no? E vi invito a leggere le scritture e studiare il programma Vieni Seguimi. E vi lascio questo video e questa testimonianza nel sacro nome di Gesù Cristo. Amen. Ciao ciao.